Vogliamo dare un segnale forte alla politica perché anche in questo momento di campagna elettorale ci si focalizzi su questa questione che sta diventando veramente dirompente. Dobbiamo richiamare fortemente l'attenzione degli amministratori perché venga fatto qualcosa subito. Anche nel San Donatese le luci dei negozi saranno spente per protestare contro il caro bollette. Confcommercio San Donaiesolo ha aderito all'iniziativa nazionale dell'associazione per denunciare un problema che sta rischiando di mettere in ginocchio famiglie e imprese. Domani lo spegnimento delle luci delle attività del terziario di mercato partirà a mezzogiorno e si protrarrà per un quarto d'ora. Secondo Confcommercio, nel Veneto orientale stanno rischiando di chiudere prima tutte le attività legate al turismo. Sapevamo che l'energia costava molto di più di quello che abbiamo pagato l'anno scorso, però l'arrivo di queste bollette che abbiamo toccato con mano in questi giorni è veramente pazzesco. Bollette triplicate da 20.000 a 60.000 euro, si capisce che già una famiglia è in difficoltà a pagare un migliaio di euro rispetto ai 300 che pagava prima. Pensate a un'attività commerciale che magari da un albergo che da 20 passa a 60 o un ristorante che passa da 9 a 30.000 euro. Come prima conseguenza, il peso quasi insostenibile del caro bollette potrebbe spingere alcune attività a limitare gli orari di apertura per risparmiare i costi. La proposta dell'Associazione dei commercianti è il disaccoppiamento del prezzo dell'energia. Il prezzo dell'energia oggi è determinato dal prezzo della componente più alta, che è il gas, che è aumentato di 10 volte rispetto a prima della guerra in Ucraina. Stiamo pagando al prezzo del gas anche l'energia idroelettrica, quella fotovoltaica o quella eolica, che non è aumentata per nulla. Quindi un intervento immediato del governo deve essere su questa linea, disaccoppiare le tariffe in modo da poter dimezzare il costo attuale dell'energia.